Venire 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 Centro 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 Le scale Le scale Le scale Le scale Buio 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 Capire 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 Ascolta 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 Pioggia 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 Escursioni a piedi Barca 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 Gamba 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 Venire Venire Centro Centro Le scale Le scale Buio Buio Capire Capire Ascolta Ascolta Pioggia Pioggia Escursioni a piedi Escursioni a piedi Barca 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 Gamba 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 Sotto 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 Tutti Tutti Chitarra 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 Forte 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 Caldo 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 Cibo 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 Caldo Amato Abiti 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 Sotto Sotto Tutti Tutti Pulito Pulito Chitarra Chitarra Forte Auto Auto Caldo Caldo Qui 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 Cibo Cibo Abiti Abiti Albero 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 Mangiare Mangiare Leone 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 Spiacente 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 in giro ponte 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 fra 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 taglio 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 sudersi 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 pagina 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 albero albero mangiare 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 leone leone spiacente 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 in giro in giro in giro ponte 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 spiacere parere ponte spiacere spiacere perare a spiacere Pagina Accadere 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 Domanda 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 Giocare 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 Hanagra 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 Conoscere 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 Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica Pilota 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 Fare Rifiuto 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 Pesante Pesante Accadere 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 Domanda Domanda Giocare Io A Giocare E Schi alth Pesante F 취 Di Sc!? Giocare Carta geografica Pilota Pilota Fare Fare Rifiuto Rifiuto Pesante Pesante Scarba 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 Deve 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 Polizia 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 Rumore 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 Permittere Permettere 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 Chättere chiave storia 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 astuccio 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 contare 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 grasso grasso scarpa scarpa deve deve polizia polizia rumore rumore permettere permettere chiave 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 storia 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 astuccio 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 contare contare grasso grasso pranzo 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 silenzioso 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 dolce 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 piatto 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 tazza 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 giusto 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 guidare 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 correre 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 camminare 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 Pino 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 Pranzo Pranzo Silenzioso Silenzioso Dolce Dolce Piatto Piatto Tazza Tazza Giusto Giusto Guidare Guidare Correre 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 Camminare Camminare Pino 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 Città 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 Camera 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 Nord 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 Frutta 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 Banca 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 Candela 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 saltare assetato panchina pecora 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 città camera camera città nord frutta banca candela candela saltare saltare assetato assetato panchina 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 pecora pecora città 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 Il prossimo Scemo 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 Amore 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 Conservare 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 Fuoco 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 Ranzo Razzo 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 Maglione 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 Provare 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 Carta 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 Milione Milione Il prossimo Il prossimo Scemo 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 Fuoco. Razzo. Razzo. Maglione. Maglione. Provare. Provare. Soffio. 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 Minuto. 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 Ottenere. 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 Insieme. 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 Palloncino. Adesso. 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 Freddo. Freddo. Squillare. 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 A buon mercato Soffio Minuto Ottenere Insieme Insieme Palloncino Adesso Adesso Grande A buon mercato A buon mercato Zio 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 Quando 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 Condurre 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 Scorso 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 Molto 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 Letto Lagro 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 Corpo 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 Tempio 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 Emilia Sim Corpo Molto Letto Letto Lago Lago Corpo Corpo Tempio Tempio Vapore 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Compleanno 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 Diventare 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 Lontano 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 Occupato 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 Pagare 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 Deve Po mourning Po różnych Pagare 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 Inputazione Pagare Pagare Tempo meteorologico Compleanno Compleanno Diventare Diventare Lontano Lontano Occupato Occupato Tu Tu Pagare Pagare Dritto Impaurito Impaurito Perdere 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 Via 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 Figlio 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 Iari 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 Colore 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 Vecchio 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 Foglio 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 Insalata Insalata Genere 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 Perdere Perdere Via Via Figlio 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 Ieri Ieri Colore Colore Come Come Vecchio Vecchio Foglio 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 Piacere Seguire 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 Pera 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 Trova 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 Sposare Sposare Orso Orso Olio Molti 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 Fortunato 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 Piacere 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 Seguire Seguire Pera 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 Trova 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 Perchè? Perchè? Sposare. Sposare. Orso. Orso. Olio. Olio. Molti. Molti. Fortunato. Fortunato. Uccello. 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 Angolo. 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 Dente. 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 Zucchero. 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 Calendario. Calendario Spalla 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 Stasera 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 Debole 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 Bottiglia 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 Tra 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 Uccello Uccello Angolo Angolo Dente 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 Zucchero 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 Calendario Calendario Spalla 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 bottiglia tra tra punto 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 pesce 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 sale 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 metropolitana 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 dove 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 giorno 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 servizio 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 finire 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 tubo flessibile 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 nuotare Notare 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 Punto Punto Pesce Pesce Sale Metropolitana Dove Giorno Servizio Servizio Finire Finire Tubo flessibile Tubo flessibile Notare Notare Roccia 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 Specchio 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 Aspettare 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 Gusto Importa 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 Spiagge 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 Appena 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 Appartamento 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 Io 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 Opportunità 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 Roccia Roccia Specchio Specchio Aspettare Aspettare Gusto Importa Importa Spiaggia Spiaggia Appena Appena Appartamento Appartamento Io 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 Opportunità Opportunità Tutto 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 Mercato Mercato Come Pome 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 Bene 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 Aspettare Potre Potrebbe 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 Motore Caramella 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 Strada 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 Volere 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 Tetto Tetto Mercato Mercato Come Come Cucina Cucina Bene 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 Potrebbe Potrebbe Motore Motore Caramella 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 Guarda, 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 re, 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 succo. Succo, succo, succo. Succo, persone, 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 persone. Buco, buco, buco. Bandiera. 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 Eccellente. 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 Nascondere. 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 Vincere. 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 Acqua. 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 Guarda. Guarda. Re. Re. Succo. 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 Persone. Persone. Buco. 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 nascondere vincere vincere acqua acqua alto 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 volontà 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 tenda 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 piede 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 quale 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 corso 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 uso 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 erba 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 raccogliere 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 Pezzo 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 Alto Alto Volontà Volontà Tenda Tenda Piede Piede Quale Quale Corso Corso Uso Uso Erba Erba Raccogliere Raccogliere Pezzo Pezzo Giro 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 Leggere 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 Scimmia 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 Cielo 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 inizio fresco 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 estate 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 la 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 fatto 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 pasto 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 giro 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 leggere leggere scimmia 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 cielo cielo inizio inizio fresco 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 estate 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 la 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 fatto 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 pasto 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 aereo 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 addio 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 Cervo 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 Parete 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 Copertina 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 Lei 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 Signore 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 Portare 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 Pane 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 Aereo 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 Addio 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 Cervo Cervo Doorence Intaccontate Pane Prestare Pane Pane Parete copertina copertina lei lei signore signore portare portare pane pane notizia notizia toccare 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 arcobaleno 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 trascorrere capitale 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 vendere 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 modello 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 alluno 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 pensare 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 collo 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 parlare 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 toccare toccare arcobaleno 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 trascorrere trascorrere capitale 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 vendere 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 modello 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 amico alluno all'uno pensare pensare collo collo parlare parlare noi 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 pomeriggio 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 stupido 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 chi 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 ogni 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 stesso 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 Classe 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 Foglia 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 Sempre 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 Noi Noi Pomeriggio Pomeriggio Stupido Stupido Chi Chi Di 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 Ogni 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 Stesso Stesso Classe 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 Foglia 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 Luna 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 Foglia Sentire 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 Mela Ginocchio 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 Disco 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 Mondo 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 Argento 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 Metà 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 Biblioteca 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 Cavallo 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 Luna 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 Galax Sentire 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 Mela Mela Ginocchio Ginocchio Disco Disco Mondo Mondo Argento Metà Metà Biblioteca Cavallo Cavallo Simpatico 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 Ricorda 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 Morire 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 Squadra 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 Bastone Quotata Ciotola Pomodoro Pomo d'oro Pomo d'oro Cura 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 Uva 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 Simpatico Simpatico Ricorda Ricorda Morire Morire Squadra Squadra Bastone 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 Patata Patata Cromane Cosa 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 Ar富裕 Cosa Uva Figlie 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 Naso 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 Chiuso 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 Lezione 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 Nero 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 Modificare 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 Pronto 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 Si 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 Blu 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 Berretto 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 naso chiuso lezione nero nero modificare modificare pronto pronto sì sì blu blu berretto veloce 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 svegliare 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 bere bere rompere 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 Bambola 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 Sciopero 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 Aperto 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 Atto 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 Veloce Veloce Svegliare Svegliare Divertimento Divertimento Bere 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 Rompere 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 Bambola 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 Sciopero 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 Aperto Aperto Atto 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 Mese Mese Non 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 Studia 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 Oggi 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 Can Scala Scala Mor theft Scala Aperto Scala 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 Aperto esempio esempio ricco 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 sinistra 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 riso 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 arancia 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 interruttore interruttore non non studia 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 oggi oggi scalata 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 esempio esempio ricco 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 sinistra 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 riso riso arancia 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 interruttore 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 doccia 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 vec시다 velocità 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 Bella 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 Colpire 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 Suono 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 Perdono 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Acquistare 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 Doccia Doccia Sì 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 Velocità Velocità Combattimento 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 Bella Bella colpire colpire suono suono perdono perdono la minestra la minestra acquistare acquistare poi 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 pollo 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 giallo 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 delfino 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 pulsante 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 giù giù segnare insegnare insegnare uomo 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 fa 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 poi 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 po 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 Giallo, giallo, delfino, delfino, pulsante, pulsante, giù, giù, prima, prima, insegnare, insegnare, uomo, uomo, fa, fa, camicia, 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 ciao, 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 indossare, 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 regina, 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 mucca, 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 aiuto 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 e mai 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 uccidere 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 attraverso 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 camicia camicia ciao ciao indossare indossare regina regina mucca mucca aiuto aiuto e e mai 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 uccidere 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 occhio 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 passaggio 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 battere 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 ancora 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 che vuol i i dovere sorriso, sorridere chiesa banana banana pazzo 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 occhio giungla giungla passaggio passaggio battere battere ancora ancora dovere sorriso sorridere sorriso sorridere chiesa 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 banana banana pazzo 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 parola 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 giovane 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 dietro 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 a dietro a baccia bagnato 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 magro settimana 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 matita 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 spingere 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 dio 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 morbido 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 Parola Parola Giovane Giovane Dietro a Dietro a Bagnato Magro Magro Settimana Settimana Matita Matita Spingere Spingere Dio Dio Morbido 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 Spesso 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 Fine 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 Scatola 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 Bagno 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 Penna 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 Mezzo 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 Conna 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 marrone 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 fritta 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 scuola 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 spesso spesso fine fine scatola scatola bagno bagno penna penna mezzo mezzo con con marrone marrone fritta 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 scuola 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 gomma gomma per cancellare torta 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 fes torta fes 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 Eccitare Arrabbiato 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 Villaggio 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 Televisione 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 Odiare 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 Centinaio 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 Male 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 Gomma Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma Torta Torta Festa Festa Eccitare Eccitare Arrabbiato Arrabbiato Villaggio Villaggio Televisione Televisione Odiare Odiare Centinaio Male Male Abbastanza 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 Gioco Gioco Dollar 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 Tamburo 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 Prendere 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 pastello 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 sole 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 a a pochi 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 crema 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 abbastanza abbastanza gioco gioco dollaro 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 tamburo tamburo prendere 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 pastello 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 sole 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 a a a pochi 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 crema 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 posta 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 tempesta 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 melone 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 rosso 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 genitore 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 danza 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 Stagione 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 Bicchiere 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 Riempire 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 Posta Tempesta Tempesta Melone Melone Rosso Rosso Facile Facile Genitore Genitore Danza Danza Stagione Stagione Bicchiere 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 Riempire Riempire Ombrallo. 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 Marzo. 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 Lampada. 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 Bambino. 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 Immagine. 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 Cappello. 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 Strano. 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 Amico. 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 Marzo Lampada Bambino Immagine Immagine Cappello Strano Amico Amico Perdere Perdere Odore Odore Sparco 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 Uovo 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 Fragola Verdura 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 Aldisopra di Aldisopra di Aldisopra di Aldisopra di Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Ufficio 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 Paio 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Violino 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 Sporco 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 Uovo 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 Il giro Verdura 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 Aldisopra di Aldisopra di Aldisopra di Aldisopra di Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Ufficio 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 Paio Paio Il giro Il giro Violino Violino Vedere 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 Lui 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 Treno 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 Sorpresa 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 Tubo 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 Formaggio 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 Menzogna. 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 Largo. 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 Dare. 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 Capelli. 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 Vedere. Vedere. Lui. Lui. Treno. Treno. Sorpresa. Sorpresa. Tubo. Tubo. Formaggio. Formaggio. Menzogna. Menzogna. Largo. Largo. Dare. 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 Capelli. Capelli. Lento. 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 Primavera. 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 in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo quello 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 chiamata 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 sala sala corto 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 cappotto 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 camion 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 mattina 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 lento lento primavera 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 in ritardo in ritardo in ritardo che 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 è che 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 il Corto Cappotto Cappotto Camion Camion Mattina Mattina Cittadina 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 Presto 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 BISOGNO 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 cerchio giardino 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 sera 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 piangere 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 capitano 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 copia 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 i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi Cittadina Cittadina Presto Presto Bisogno Bisogno Cerchio Giardino Giardino Sera Sera Piangere Piangere Capitano Capitano Copia Copia I soldi I soldi Parimento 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 Essere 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 Azienda Agricola Riposo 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 Rotolo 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 Grido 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 Nube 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 Forchetta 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 Restare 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 Punto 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 Pavimento Pavimento Essere Azienda agricola Riposo Rotolo Grido Grido Nube Nube Forchetta Forchetta Restare Restare Punto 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 Linea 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 So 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 Oro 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 Contento Contento Meravigliarsi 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 questo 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 supermercato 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 tulipano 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 risposta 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 linea linea so so oro oro contento contento meravigliarsi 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 stufa stufa Questo Questo Supermercato Supermercato Tulipano Tulipano Risposta Risposta Manifesto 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 Sabbia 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 Fissare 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 Ala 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 Fiore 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 Spazzola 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 Solito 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Dopo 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 Memorizzare Memorizzare Manifesto Manifesto Sabbia Sabbia Fissare Fissare Ala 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 Fiore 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 Spazzola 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 memorizzare visita visita diapositiva mille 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 vicino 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 imparare infermiera destra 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 età mano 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 chiedere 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 visita visita diapositiva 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 mille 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 vicino vicino Imparare Infermiera Infermiera Destra Destra Età Mano Mano Chiedere Chiedere Nome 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 Caffè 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 Rosa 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 Calzino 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 Gratuito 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 Metro Scrivonia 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 VACANZA Mare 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 Caffè Camp Calzino Calzino Gratuito Gratuito Metro Metro Scrivania Vacanza Vacanza Mare Mare Campo Campo Gallina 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 Palla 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 Gruppo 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 Disegnare Burro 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 Gatto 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 Così Notte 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 Tavolo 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 Gonna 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 Gallina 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 Palla Palla Gruppo Disegnare Burro Burro Gatto Gatto Così Così Notte Notte Tavolo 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 Gonna Gonna Turno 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 Isola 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 Calcio Ospedale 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 Tavolo Famiglia Crescere Crescere Autobus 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 bellissimo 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 triste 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 turno turno isola isola calcio calcio ospedale ospedale ovest ovest famiglia famiglia crescere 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 autobus autobus bellissimo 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 triste triste cena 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 medico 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 Te. Presente. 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 Piano. Piano. piano piano accanto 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 tanto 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 dire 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 sorella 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 inverno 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 cena cena medico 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 tè tè presente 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 piano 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 accanto accanto tanto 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 dire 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 sorella sorella quale inverno inverno indirizzo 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 Dimenticare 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 Verdi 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 Vento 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 Stella Stella Nazione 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 Orecchio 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 In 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 Tirare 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 Compagna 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 Di Classe Compagna Di Classe Compagna Di Indirizzo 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 Dimenticare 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 Verdi Verde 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 orecchio in tirare compagna di classe compagna di classe vero? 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 cosa? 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 moneta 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 cuore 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 introdurre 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 cantare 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 affamato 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 Coltello Raccontare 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 Per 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 Vero? Vero? Cosa? Cosa? Moneta Moneta Cuore Cuore Introdurre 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 Cantare Cantare Affamato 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 Coltello Coltello Raccontare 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 Per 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 Catturare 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 Gettare Gettare Catturare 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 guanto alcuni sia nota nota che cosa che cosa che cosa che cosa catturare catturare povero povero gettare gettare padre padre guanto guanto alcuni alcuni sia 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 nota not data data che cosa che cosa che cosa maiale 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 telecamera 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 lettera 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 madre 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 bigliet biglietto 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 sognare braccio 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 piccolo piccolo prima colazione prima colazione prima colazione Prima colazione Negozio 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 Maiale Maiale Telecamera Lettera Madre Biglietto Biglietto Sognare Sognare Braccio Braccio Piccolo Piccolo Prima colazione Prima colazione Negozio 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 Finestra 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 Cucinare I I I I E I I Lavoro Problema Problema Pionoforte Pionoforte Borsa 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 Altro Altro Elenco Elenco Ma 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 Finestra Finestra Cucinare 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 Lavoro Lavoro Problema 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 Pionoforte Pionoforte Borsa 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 Altro Altro Dispessore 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 Elenco Elenco Ma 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 Cucinare Cartello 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 stampare film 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 nave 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 trasportare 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 est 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 fumo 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 perno lato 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 viaggio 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 stampare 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 film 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 nave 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 lato trattacare lato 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 Perno. Lato. Lato. Bianca. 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 Il. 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 La neve. La neve. La neve. La neve. Animale. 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 Qualunque. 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 Sapone. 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 Ridere. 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 Partire. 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 Pietra. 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 Lotto. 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 Bianca. Bianca. Il. Il. La neve. La neve. Animale. Animale. Qualunque. Qualunque. Sapone. Sapone. Ridere. Ridere. Partire. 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 Pietra. Pietra. Lotto. Lotto. Ritorno. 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 Porta. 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 Ripetere. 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 Sopra. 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 Parco. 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 Può. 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 Piano. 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 Scusa. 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 Tiro. Diario. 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 Ritorno. RITORNO PORTA PORTA RIPETERE RIPETERE SOPRA SOPRA PARCO PUO PUO PIENO SCUSA SCUSA TIRO TIRO DIARIO GRAZIE GRAZIE PERICOLOSO PERICOLOSO DOMANI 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 TERRA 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 SPAZIO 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 GESSO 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 HOTEL LUMINOSA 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 ARIA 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 RENDERE ARIA GRAZIE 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 PERICOLOSO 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 DOMANI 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 Terra Terra Spazio Spazio Gesso Gesso Hotel Hotel Luminosa Luminosa Aria Aria Arrendere Arrendere Tenere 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 Ristorante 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 Signora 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 Speranza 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 fermare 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 radio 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 vuoto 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 carne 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 guerra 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 una volta una volta una volta una volta una volta tenere tenere ristorante ristorante signora signora speranza speranza fermare fermare radio radio vuoto carne carne guerra guerra una volta una volta francobollo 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 presto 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 giocattolo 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 pratica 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 numero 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 godere hanno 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 can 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 for presto giocattolo pratica numero dormire godere hanno hanno cane cane aeroporto latte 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 ragazza ragazza esercizio esercizio orologio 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 dito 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 taglia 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 Mettere Mettere Famoso Famoso Malato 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 Latte Ragazza Ragazza Esercizio Esercizio Orologio Orologio Dito Dito Taglia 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 Cestino Cestino Mettere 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 Famoso Famoso Malato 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 Costruire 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 Nonna Mostrare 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 Dizionario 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 Sì. Montagna. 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 Lavaggio. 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 Sud. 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 Davanti. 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 Modo. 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 Costruire. Costruire. Nonna. Nonna. Mostrare. Mostrare. Dizionario. Dizionario. Sì. Sì. Montagna. Montagna. modo bocca bocca avere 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 volare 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 donna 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 inviare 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 sì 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 bicicletta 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 legna Ligna Tempo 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 A partire dal Bocca Avere Volare Donna Donna Inviare Inviare Si Si Bicicletta Bicicletta Ligna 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 Tempo Tempo A partire dal A partire dal Ora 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 Capo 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 A partire Tasca Fino A Fino A Fino A Pace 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 Mossa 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 Casa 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 Fratello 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 Piscina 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 Sedia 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 Ora Ora Capo Capo Tasca Tasca Fino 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 A Pace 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 Sedia Sedia Pusto Sedere Pusto Sedere Pusto Sedere Pusto Sedere Poco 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 Campana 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 Piazza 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 Benvenuto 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 Nuovo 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 Dipingere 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 Musica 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 Collina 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 Arrivo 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 Pusto Pusto Sedere Pusto Sedere Poco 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 Piazza Piazza Benvenuto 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 Poco Poco Collina. Arrivo. Arrivo. Forma. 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 Labbro. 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 Incontrare. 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 Autunno. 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 Tigre. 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 Ragazzo. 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 Righello. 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 Comporre. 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 Solo. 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 Luce. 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 Forma. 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 Labbro. Labbro. Incontrare. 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 Ragazzo. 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 Righello. Righello. Comporre. Comporre. Solo. Solo. Luce. Luce. Pattinare. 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 Tavola. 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 Soffitto. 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 Difficile. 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 Asciutto. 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 Viso. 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 Hamburger. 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 Nastro. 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 Posto. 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 Basso. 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 Pattinare. Pattinare. Tavola. Tavola. Soffitto. Tavola. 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 asciutto asciutto viso viso hamburger hamburger nastro nastro posto posto basso basso cassetta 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 pass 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 per l'uomo casso cravatta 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 Piace Scrivi Maniglia Telefono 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 Nel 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 Su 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 Sillabare Sillabare Cassetta Cassetta Passo Passo Cravatta Cravatta Piace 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 Scrivi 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 Maniglia Maniglia Telefono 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 Nel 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 Su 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 Sillabare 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 Cugino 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 Puro Lungo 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 Cangelo Cancello Bruciare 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 In Profondità In Profondità In profondità In profondità Fiume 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 Indietro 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 Morto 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 Aderire Aderire Cugino Cugino Sicuro Sicuro Lungo Lungo Cancello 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 Bruciare Bruciare In profondità In profondità In profondità Me In profondità In profondità Fiume morto impostato attraversare attraversare ghiaccio ghiaccio stanco stanco grigio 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 fino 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 vivere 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 pantaloni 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 libro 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 pure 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 impostato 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 attraversare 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 ghiaccio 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 stanco stanco grigio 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 Pantaloni Libro Libro Pure Pure Taxi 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 Stretto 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 Pianta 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 Vestito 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 Sbagliato Sbagliato Cucchiaio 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 Superiore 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 O O O Lieto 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 Stazione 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 taxi stretto pianta vestito vestito sbagliato cucchiaio superiore o o lieto lieto stazione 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 stazione